Molto, molto complicata, molto, molto combattuta la partita di oggi, più del previsto, più di quello che almeno io mi aspettavo. Ma poi, alla fine, la porta a casa e lo fa con il 10° gol stagionale di McTominay. 10° gol di un centrocampista che in quest'annata va in doppia cifra e il valore di McTominay lo sapevamo prima che arrivasse in Serie A, no? Perché no, il giochino che piace fare sempre a tutti è che troviamo un colpevole quando le cose vanno male e uno soltanto, perché a noi piace puntare il dito verso una sola figura, non vogliamo le cose troppo complicate, dobbiamo trovare sempre, no? Il destinatario e lo identifichiamo in una sola persona. No, a Napoli, e se il Napoli sta lottando per lo scudetto, lo deve a tante figure. Lo deve a tante figure, no? Perché spesso sento dire il Napoli, o meglio, sento dire il miracolo Conte. Miracolo Conte. Non si parla del Napoli e di tutti i suoi e di tutte le sue risorse, di quelli che vanno in campo, di alcuni giocatori che sono straordinari, di altri meno sicuramente, di un allenatore bravissimo. Cioè, attenzione, con il mio discorso non è che sto togliendo, ma non voglio neanche santificare una sola figura che tra l'altro per quanto mi riguarda e anche per quello che abbiamo visto oggi, secondo me si è fatto anche un clamoroso autogol. E la stessa cosa anche per assolvere magari un presidente di cui diciamo solo ha venduto Kvara a gennaio, ma che giocatore ha preso anche, no? Perché il centrocampista come McTominay è stato capace di portarlo lui a Napoli, non altri, ma l'ha portato lui. Quindi le cose raccontiamole tutte, non a, no, a mezza bocca, diciamo così. Era complicato, come dicevo prima, adesso ne parliamo e come se lo facciamo. Prima, come al solito, vi invito a lasciare un like, vi invito se volete a spolliciare per il nostro caro amico algoritmo, iscrivetevi per seguire i prossimi dei contenuti. Stasera poi guardiamo anche ovviamente la Roma, quindi din don attivate la campanellina e grazie, grazie, grazie. Sì, ho parlato di autogol perché è vero che il Napoli innanzitutto si sta strascinando nelle ultime partite, perché anche la vittoria con l'Empoli e quelle precedenti, non è che è una squadra che ne ha talmente tanta rispetto alle altre, anzi sembra quasi che almeno un tempo lo debba rimanere e lo debba in qualche modo lasciare, soprattutto oggi nel primo per esempio dove è mancata proprio anche qualità, anche qualità, perché, perché poi il Napoli comunque è arrivato nel primo tempo con calci da angolo, con qualche situazione, ma è mancata proprio la qualità, arrivava, infatti se andate a vedere gli stessi expected goal, è un numero che si avvicina quasi al numero uno, cioè al gol, no? E sembrava invece che avesse fatto molto meno se uno va a vedere l'indice di pericolosità delle occasioni stesse create, perché la qualità secondo me è mancata, è come se mancasse brillantezza, se mancasse freschezza e questo onestamente non lo riesco a concepire. Qualcuno dirà, mancano anche giocatori, perché tipo oggi Spinazzola ala, mancava Neres, appunto Kvara ceduto e quindi tanti giocatori non ci sono. Però, onestamente, contro questo Monza che ha preso schiaffi da tutti, che nelle ultime 12 partite ha portato a casa solo 2 punti, onestamente, un gol, e dico un gol puoi farlo, cioè un gol, credo che sia stata, ripeto, più complicata del previsto, anche perché ho citato McTominay, ma nel gol stesso c'è anche una complicità secondo me dello stesso Turati, che però prima va detto, aveva fatto un bellissimo intervento su Politano, l'ha cambiata Conte, la partita l'ha cambiata con l'ingresso di Raspadori, cambiando assetto e soprattutto caratteristiche in alcuni giocatori. Non è un caso che arriva il cross, appunto, se non sbaglio, dello stesso Raspadore. Prima il Raspadore mette la palla a Politano ed è stato un cambio sicuramente proficuo. Però ribadisco, un Napoli che deve fare meglio di così, secondo me. Deve fare meglio di così perché squadre come Lecce, lo so che sulla carta non c'è
storia, però sapete, lotteranno con le unghie e con i denti perché devono salvarsi. Il Napoli quasi è come se non l'avesse quel mordente, perlomeno non in tutti i suoi giocatori, di certo in McTominay. E quindi quelle dichiarazioni di Conte, per quanto mi riguarda, di certo non hanno portato una scossa positiva all'ambiente, perché poi dai il via anche a speculazioni, senza ombra di dubbio. Lo stesso presidente che va a rispondere ed è chiamato anche un po' a farlo, non alzando i toni per dire la verità, però ammettendo tranquillamente che queste uscite è meglio farle a fine stagione, a bocce ferme, senza ombra di dubbio. Però Conte lo conosciamo, Conte è questo, è in tutto e per tutto e va bene così. In questo momento non lo so come reagirà la squadra. Oggi, per quanto mi riguarda, ripeto, buono il risultato perché sono 3 punti e nuovamente attacchi all'Inter che dovrà, dopo la partita di Champions, troverà il Bologna, squadra in formissima. Quindi, voi non voi, per l'Inter è sempre più dura. E quindi, secondo me, al Napoli in questo momento. Al Napoli, secondo me, veramente può solo sotto alcuni aspetti autosabotarsi un po' come ha provato a fare Conte. Se no, non è che bisogna fare, per quanto mi riguarda, non è che bisogna fare qualcosa di superlativo, no? Per poi arrivare fino in fondo. Non lo so, vediamo. Da interista la partita di oggi, qualche speranza che il Napoli qualche passo falso possa farlo, me la dà. Vi dico la verità per quello che ho visto oggi, sicuramente, anche perché poi bisogna dire, con l'assenza di qualche giocatore importante, soprattutto dietro, ha anche concesso. Nel primo tempo, per esempio, l'occasione più ghiotta ce l'ha il Monza con Castrovilli, ma anche quell'altra palla buttata in mezzo. Mi sembra che Dani Mota cerca di intervenire, non ci riesce. Ci sono state un paio di situazioni pericolose. Per cui, secondo me, serve un Napoli migliore di quello che stiamo vedendo. Ribadisco ancora una volta, non solo oggi, perché il Napoli, visto nelle ultime uscite, non mi sembra brillantissimo e non mi pare soltanto, ribadisco, la mancanza di alcuni giocatori. È più una questione. Io prima li vedevo proprio con il fuoco negli occhi, questi giocatori qua, adesso un po' meno, ecco. Ma questa è solo la mia sensazione. Non lo so se mi sono perso forse qualcosa di importante, non lo so. Certo è che vorrei sentire Conte. Questo video, questo contenuto andava fatto dopo le interviste, dopo le dichiarazioni di Conte, perché sapete, ecco, perché parlavo anche di autogol, perché adesso ogni volta a fine gara ti riproporranno la domanda e Conte sarà chiamato a rispondere e lui può ancora dare ancora più, può aggiungere ancora più benzina sul fuoco. Ha creato uno scenario che secondo me era meglio evitare per quanto mi riguarda. Fatemi sapere cosa ne pensate voi, signori miei, commentate la casa, iscrivetevi al canale, un grande abbraccio da Neschio.